Prima di cominciare, lascia un like, iscriviti e attiva la campanella Mi sta, mi rivede tantissimo Mi rivede tantissimo, mi rivede tantissimo, mi rivede tantissimo Oh, è lì che mira proprio Presato? Sì, sì Ok, è proprio lì che mira Ma... Ci muoviamo Cosa? Vabbè, non ho assolutamente cliccato il quadrato, però Vabbè Se trovi una granata, piazzala qua Ho proprio una granata Perché dentro c'è tutte le armi, almeno Stavo per tirarcela, comunque Sì, c'è gente che è qua Sto controllando i dinamini Dove vedi? Sì, sì, sì Sono sotto, giusto? Penso che stanno salendo sopra È blu, eh Ho fatto 40-40 L'altro scudo A terra Vedo, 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 vedo Qua L'altro Eh, sta salendo Da lì Arriva la TF Caccato È sopra 13 blu No, è caccato È caccato No Cazzo Vai, è fatto Grande L'uso lui, eh Senti, siamo in safe S'aspetta che magari qualcuno passa da qua A parte che passerà per forza da sopra, eh Come Poi Da sopra non ci puoi andare A meno che tu non abbia fatto Fai Guarda bello, guarda bello No, da sopra dove siamo passati noi Guarda da giù Il bestione Boia Sono esattamente qua sotto Tirirei lo a B ma Non penso Scoli qui Vai Fatto A terra Loro Mamma mia Bravissimi Bravissimi Squadra annientata Ah, vado alla luta Non male 10 secondi L'anello è lì davanti Io mi sei risparito Cazzo, c'era anche per guardare A terra, a terra, a terra L'ho stillatissima proprio Non importa, non importa, non importa Dante il rosso, eh Ancora c'è tutto rosso Sì Dov'è È dietro la macchina Fa Andiamo da questa parte Oh, è, ora ho caccato No, un colpo, un colpo, un colpo È morto, è morto Si sta restando, mi sa Sì No, fatto, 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 fatto Vieni Tieni su Ah, boia Non me ne ho proprio niente accorto Eh, lo so, lo so Non si capisce veramente Non si capisce veramente Oh, safe, safe, safe Mamma mia No No, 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 no Eh, lo so No, cazzo C'è proprio Golosità Mi sta, mi vede tantissimo Mi vede tantissimo Mi vede tantissimo Mi vede tantissimo Oh, è lì che mira proprio Prezzato? Sì, sì Ok, è proprio lì che mira Qua Aspetta, mi faccio lo scudo finisce Sì È morto Guarda, si scarto Sì No, più che altro Si è messo di ammirare Ma non ha la copertura Eh, ma infatti Guarda Si sta beccando Anche lì Ora sono morto Perché L'ho voluto pushare Senza scudi Ok Hai munizioni Per la mia cosa? Per verde o energetico Verde c'è qualcosina qui Perché sono qui dentro No, ma per forza sono lì dentro Sì E gli altri No, siamo noi Due squadre Non contro di loro Allora guardi Tiro una granata lì dentro Come prima cosa Aspetta, c'ho la granata Sì Merda, c'ho la granata lì dentro Sì Eh, a terra, a terra, a terra, a terra Bello Siete i campioni Apex Io il tot giuro L'ho messo proprio tutti in testa Appena uscito Perché prima l'ho smirato completamente Sette uccisioni Ah, già l'ultima Si E' fatto 4 e 4 Se ti è piaciuto il video Seguimi sui social Iscriviti qua su YouTube O guarda un altro video Iscriviti qua su YouTube